Ehi, stai andando, ragazzi! Ok, siamo pronti! Eccoci qua a bar, New York City, la terra delle opportunità Senti questo odore? Si! Sai cos'è? Pesce! E' libertà! No, è pesce! E' libertà, libertà e soldi! Ok, ok, è libertà! Usciamo di qui prima che qualcuno ci veda! E' pesce! Facciamo un colpetto veloce Ci procuriamo un paio di passaporti falsi E tagliamo la corda Ce ne andiamo in un altro stato In Arizona Una gran bella trovata Evadere dal carcere per rubare quattordici senza un babbo natale Tutto fa bravo! Ora ci daranno un altro soprannone I ladri del nastro isolante Fantastico! Sei proprio un aquile! Ciao! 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 Ciao!